E sotto scalabui di questi anni dispersi C'è un culo di polvere e desideri da mischiare Un cane si accontenta di pisciare contro i muri Nessuna terra nuova per cui valga pari i duri Il gatto resta fermo a fissarlo sopra i tetti Quella ragazza ha perso anche l'ultimo di denti L'amore qui non passa L'amore qui non passa non si è ancora